Un saluto a tutti e benvenuti sul mio canale. C'è una città che non dorme mai, un'energia che pulsa, un'ambizione che non conosce limiti. E in questa giungla di cemento c'è un palco, un campo di battaglia verde, poi rosso e oggi di un vibrante blu. Non è solo un torneo di tennis, è l'epica che si fonde con la storia, è il rumore assordante di un servizio a 200 km/h che si scontra con il silenzio totale di 20.000 persone. È il luogo dove i sogni si realizzano e le leggende nascono. Dalle prime sfide nei campi di Newport fino all'arena che domina il Queens. Questo è l'US Open e questa è la sua storia. Andiamo! Tutto comincia nel 1881 a Newport, Rhode Island, un posto talmente chic che i giocatori probabilmente si salutavano con inchini e facevano la pausa tè tra un set e l'altro. Il torneo si chiamava US National Singles Championship ed era un affare per pochi. Immaginate i giocatori in pantaloni lunghi, con la racchetta in mano e un cappello in testa, un po' come un moderno hipster che giocava a tennis. Durante questa era amatoriale, il torneo però era riservato solo ai giocatori dilettanti. Il primo campione del torneo fu Richard Sears, che stabilì rapidamente un dominio totale del torneo vincendo il singolare 7 volte di fila, fino al 1887, e 6 volte in doppio tra il 1882 e il 1887, record tuttora imbattuto. Anche se questa performance era facilitata dalla formula del Challenge Round, introdotto nel 1884, dove il vincitore del torneo dell'anno precedente accedeva direttamente in finale affrontando il vincitore del torneo preliminare, che serviva quindi a selezionare lo sfidante. Poi, negli anni, capirono che il tennis meritava di più, così nel 1915 il torneo si trasferisce al West Side Tennis Club di Forest Hills, a New York. La città che non dorme mai. Ma come si gioca a tennis in un posto che non dorme mai? Anche qui si mantenne l'erba, come a Wimbledon. Nel 1968 il torneo apre le porte ai professionisti e diventa ufficialmente lo US Open. Arthur Ashe vincerà questa prima edizione e diventerà il primo afroamericano a vincere un grande slam, entrando così nella storia. A metà degli anni 70 il torneo decide di cambiare, dice basta erba e sceglie la terra, ma di un colore un po' meno acceso rispetto a quello a cui siamo abituati, la terra verde. Durò giusto il tempo di 3 edizioni e diede agli specialisti della terra rossa la speranza di vincere lo slam americano. Come nel caso dello spagnolo Manuel Orantes, che conquistò il trofeo nel 1975 battendo l'americano Jimmy Connors, che in quel periodo era il più forte giocatore sulle superfici veloci, avendo fatto tripletta l'anno precedente con Australian Open, Wimbledon e US Open. Poi, nel 1978, il torneo si sposta a Flushing Meadows, nel Queens, sempre a New York, e la superficie diventa il cemento. La superficie perfetta per il tennis moderno, veloce, spietata e rumorosa, e qui il torneo tira fuori la sua vera personalità. Per la prima volta nella storia si gioca una gara del Grande Slam su questa superficie. Nel 1997 verrà inaugurato l'Arthur Ashe Stadium, che sostituirà il Louis Armstrong Stadium come campo principale del torneo. Una delle caratteristiche principali dello US Open è sempre stata la sua capacità di rompere le tradizioni e innovarsi. In questo, sempre un passo avanti rispetto agli altri slam. Infatti, è stato il primo slam a introdurre il tie break nel 1970. Nel 1973, invece, fu il primo torneo del Grande Slam a offrire un montepremi paritario per uomini e donne, grazie all'impegno di Billie Jean King e alla famosa battaglia dei sessi. E mentre gli altri slam andavano a dormire con le galline, l'US Open nel 1975 si chiese perché non giochiamo di notte? E così, con l'introduzione delle partite in notturna, il torneo si è trasformato in uno spettacolo epico, un mix di sport, show e adrenalina, rendendo il torneo più adatto alla TV e accessibile a un pubblico più ampio. È stato anche il primo a introdurre l'Hawkeye, l'occhio di falco elettronico, nel 2006.
rendendo meno frequenti le liti tra giocatori e arbitri. Nel 2016 lo stadio principale verrà dotato di un tetto retrattile, ma in questo caso i giapponesi erano arrivati prima con il tetto mobile del Ariake Coliseum di Tokyo, completato nel 1995. Nel 2020 si passerà dal cemento di tipo Deckerturf a Laycold, una superficie più moderna e veloce, usata ancora oggi. Un'ultima curiosità: a differenza degli altri slam, gli US Open non sono mai stati interrotti, nemmeno durante le guerre mondiali. Il torneo ha visto nascere rivalità leggendarie come quella tra John McEnroe e Bjorn Borg negli anni 80 e tra Andre Agassi e Pete Sampras negli anni 90. Tra i vincitori più dominanti spiccano Richard Sears, Bill Tilden e William Larned con 7 titoli maschili, mentre tra le donne il record di 8 vittorie appartiene a Molla Mallory, con Chris Evert e Serena Williams che hanno vinto 6 titoli nell'era Open. Negli anni 2000 Roger Federer dominerà la scena, vincendo 5 titoli consecutivi, raggiungendo Jimmy Connors e Pete Sampras. Solo 4 titoli invece per Robert Wren, John McEnroe, Rafael Nadal e Novak Djokovic. Da menzionare assolutamente la finale femminile tutta italiana del 2015, vinta da Flavia Pennetta, giocata contro Roberta Vinci. Primo slam su cemento vinto da un tennista italiano, maschio o femmina che sia. E infine l'indimenticabile e fresca vittoria di Jannik Sinner del 2024 in una finale senza storia contro Taylor Fritz, dominata dal tennista altoatesino con il punteggio di 6-3, 6-4, 7-5, stabilendo il record del primo titolo maschile in questo slam per l'Italia. Siete pronti per godervi il prossimo US Open? Chi vincerà la prossima edizione di questo prestigioso torneo? Fatemi sapere nei commenti che cosa ne pensate. Monzik vi saluta. Stay tuned, stay curious.